Le tenebre, sono tutte diavolerie, la tenebre in cui il patriarcato aveva relegato il mio potere è quello di tutte le donne della mia famiglia, questo potere hanno il potere loro, scusate stavo per fare una rima indecente, lasciamo perdere con questa storia del potere, non ne posso più, le tenebre in cui il patriarcato aveva relegato il mio potere è quello di tutte le donne della mia famiglia, Non ho paura del buio, ho detto a me stessa, non ho paura del buio, sono in colubio con il diavolo, questi praticanti dello scuro, non ho paura del buio, ho detto a me stessa, l'ho detto a lei, ero pronta a rivendicare